telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. Start so innocent. Then you kick it up and now I want to show you all what you deserve. And know we got so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do it. Ciao a tutte e bentornate sul mio canale, io sono Tiziana e oggi vi propongo una borsa molto particolare. L'ho chiamata work bag perché è una borsa multitasking però molto grande, quindi adatta diciamo per portarsela al lavoro ma nello stesso tempo anche abbastanza elegante. Prima di andare a vedere tutto quello che ci serve per il progetto di oggi vi ricordo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi sul mio canale, attivare la campanella e seguirmi anche sui miei social. Questo progetto troverete un kit completo su gomitoli.com con lo sconto del 30% nelle date indicate e come al solito potrete scegliere tra le varie combinazioni di colore proposte. Nel mio caso io ho utilizzato la 24 e la 43 che si abbinano perfettamente. Il kit è composto da 2 rocche di Inda da 500 grammi l'uno, poi una coppia da 50 cm di manici, guardate, in questo caso con la tinta predominante che è quella esterna, poi una base ovale 30x10, una chiusura a cartella e 4 moschettoni. Come uncinetto io utilizzerò il numero 3 per quanto riguarda il primo giro e poi per tutto il resto della lavorazione il numero 4, quindi a questo punto iniziamo subito col progetto di oggi. Iniziamo la lavorazione partendo dalla base lato corto, punto centrale, quindi prendiamo l'uncinetto più piccolo, io prendo il colore più chiaro che sarà la parte interna della nostra borsa e poi passeremo al colore più forte che invece sarà la parte esterna. Facciamo un cappietto e iniziamo con un punto sul primo punto, questo qui centrale, la codina nel frattempo ce la andiamo a lavorare e facciamo un primo punto basso. In questi seguenti invece ne facciamo sul primo ne facciamo 2, invece in questi 2 successivi ne facciamo 3, così evitiamo che poi il lavoro si vada ad imbarcare. Anche in quello successivo 3. E in questo ad angolo ne facciamo solamente 2 e così abbiamo fatto la prima parte dell'angolo. Procediamo sul lato lungo e facciamo 2 punti bassi nei successivi 2, uno singolo in quello successivo ancora, nuovamente 2 punti bassi in quello successivo, anche in quello dopo, e nuovamente uno in quello seguente. Vedete, dobbiamo ripetere questa sequenza, quindi 2, 2 anche in quello successivo, e 1 in quello seguente. Questa sequenza la ripetiamo fino a qui, quindi ci rivediamo a questo punto per farvi vedere in modo completo tutto l'angolo corto. Siamo arrivati qua a fine giro, quindi con la sequenza 2 2 1. Adesso qui ne facciamo 2 e facciamo quello che abbiamo fatto dall'altra parte, quindi qui ne facciamo 2 sempre nello stesso foro, in questi 2 ne facciamo 3 nello stesso foro, quindi 1 2 e 3, anche in quello successivo, e poi in quello successivo ancora ne facciamo 2.
In questo centrale ne faccio 2, quindi abbiamo fatto uno perché poi l'altro lo farò al ritorno quando andiamo a finire il lavoro. Quindi 2 qui, 2 pure in quello accanto e nuovamente 3, 3 e poi 2. Quindi facciamo il primo, secondo, il terzo, stessa cosa in quello successivo, sempre 3 e qui 2. E adesso ripartiamo con la stessa sequenza, 2, 2, 1, eccetera, eccetera, come abbiamo fatto dall'altro lato lungo. Quindi si ripete la stessa sequenza, quindi 2, 2 e 1. Facciamo la stessa cosa fino a qui e poi ripetiamo e ci ritroviamo qui per vedere come proseguire. Arrivati a fine giro ho fatto l'altro punto basso, così come nell'altro punto centrale, quindi adesso chiudiamo con un punto bassissimo sul primo punto che abbiamo effettuato, lasciamo l'uncinetto piccolo e prendiamo il numero 4. Quindi adesso facciamo una catenella e facciamo un giro in costa, anche perché è importante non solo per creare una cornice, ma perché poi sulla costina che lasciamo andiamo a costruire poi la seconda parte del nostro lavoro. Quindi iniziamo prendendo solo l'asola esterna, in questo modo, vedete? Non dobbiamo fare né aumenti né diminuzioni, ma semplicemente lavorare tutti i punti che ci ritroviamo sotto, in questo modo. Vedete? Perché poi questa parte, ripeto, verrà lavorata con l'altro colore. Quindi questo è una parte abbastanza facile. Diciamo che il progetto è molto semplice, è semplicemente più elaborato perché è creato con 2 parti lavorate separatamente. Quindi io adesso faccio tutto questo giro e ci rivediamo a questo punto per vedere come proseguire. Eccoci alla fine della prima riga, vedete qua c'è la prima maglia alta sostituita da 3 catenelle, quindi noi sulla terza andiamo a chiudere con un punto bassissimo e abbiamo fatto il primo giro. Secondo giro, sempre 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta e poi si va nel punto successivo e normalmente si lavorano le maglie alte come abbiamo fatto prima. Quindi alla fine dobbiamo creare una serie di giri e questa sarà la nostra parte interna della borsa. Facciamo qualche altro punto e poi la rigiro e vi faccio vedere il risultato. La mettiamo in questo modo, che è la parte corretta. Vedete? Questo è il risultato. Quindi adesso saliamo per circa 25 cm, ma sarò più precisa alla fine, vi dirò esattamente i centimetri e i numeri di giri tutti a punto alto. Prima parte del corpo borsa completato, questa sarà la nostra parte interna. Allora, io ho realizzato 19 giri a punto alto, arrivando a un'altezza di circa 24 cm e poi l'ultimo giro l'ho eseguito a punto bassissimo per dare una sorta di rifinitura. Vedete, io l'ho lasciata morbida, quindi ho fatto il punto alto così non viene troppo rigida. Adesso mettiamo la nostra base in questo modo e andiamo con l'altro colore, andiamo a lavorare sulle asole che abbiamo lasciato, lavorando a punto basso in costa. E questo primo giro noi andiamo a creare dei punti bassi. Quindi al solito ci andiamo a lavorare
la codina, così la cominciamo a fissare all'interno. Vedete? Quindi sotto ogni asola, non servono aumenti perché già li abbiamo fatti durante la prima parte. Quindi vedete, io lavoro quindi punti bassi sulle costine che sono rimaste. In questo modo. Vedete? Quindi arriviamo fino a qui e vi faccio vedere come proseguire. Finito tutto il primo giro, guardate, ecco come ci ritroviamo adesso. Oltre questo primo giro ne facciamo altri 2, così poi possiamo lavorare il nostro punto freccia. Quindi ripetiamo esattamente quello che abbiamo fatto prima. Altri 2 giri di punto basso, così sono un totale di 3. Così creiamo la base per poi poter creare il nostro punto. Io li ho contati, sono 110 i punti che mi sono ritrovati qui sulla base e quindi praticamente devono essere un multiplo di 5, quindi ci siamo. Per cui facciamo questi, quindi questi altri 2 giri e poi iniziamo insieme il punto freccia. Ho finito quindi in totale i miei 3 giri a punto basso. Adesso qui ho chiuso con punto bassissimo, facciamo una catenella e iniziamo il punto freccia. Quindi facciamo i primi 3 punti bassi. Adesso dobbiamo fare la maglia alta rilievo, quindi sul quarto punto io vado qui sul secondo giro del punto basso, io prendo il filo e prendo il punto in questa maniera e ci lavoro attorno la mia maglia alta, così verrà a rilievo. Vedete? Poi proseguo e faccio nuovamente 3 maglie alte, scusate, basse, 1, 2 e 3. Questa è la maglia su cui lavorare la maglia alta, questa qui. Scendiamo in basso qui e vado ad avvolgere il mio punto basso e lavoro la maglia alta. Ed ecco che viene fuori questo punto. Continuiamo. Ovviamente, vedete, questa maglia bassa non verrà lavorata perché abbiamo creato la maglia alta, quindi si continua, sempre 3 maglie basse e una maglia alta a rilievo. Quindi vedete, scendo qui, 1, 2 e qui in basso vado a lavorare la mia maglia alta a rilievo. Dal secondo giro verrà più facile perché ho come punto di riferimento la maglia alta già effettuata. Continuo, vi faccio vedere ancora una volta, 1, 2 e 3, prendo il filo sull'uncinetto, vedete, questo è il primo giro, questo è il secondo e qui in basso realizzo la mia maglia alta a rilievo. E questo poi sarà il nostro risultato. Quindi intanto facciamo questo giro, ci rivediamo a questo punto per farvi vedere come iniziare il secondo. Ho finito il primo giro, ho chiuso con una maglia bassissima sulla prima maglia. Adesso guardate cosa faccio. Faccio una catenella come al solito, ma non parto qui sul primo punto, vado in quello seguente perché devo andare a realizzare i miei 3 punti bassi, 1, 2 e il terzo cade proprio sopra la maglia alta a rilievo. Adesso vedete è facile perché prendo il filo e vado quindi qui accanto a questa, prendo al solito sotto qui la maglia e vado a realizzare la mia maglia alta a rilievo. Vedete?
proseguo con i miei 3 punti bassi e l'ultimo, come punto di riferimento, deve cadere sopra la maglia alta a rilievo. Prendo il filo, adesso è facile perché noi non la dobbiamo fare alla stessa altezza, ma come avete visto qui, sul rigo sopra, sul giro sopra, in questo modo. Vedete? Perché si deve formare, diciamo, questo tipo di motivo. Quindi si continua, sempre 3 punti bassi, quindi la sequenza è quella che abbiamo fatto nel giro sottostante. Quindi qui abbiamo la maglia, noi andiamo sopra, ma accanto all'altra maglia alta, e si esegue. Vedete? Lo facciamo insieme ancora una volta, quindi 3 maglie basse. Qui c'è la nostra maglia a rilievo, la facciamo accanto, ma non qui, più sopra, qui esattamente. E questo lo andiamo a fare per tutti i giri successivi. Aspettate che completo la sequenza. Quindi quando faremo il giro successivo, poi si prende qui, eccetera, eccetera, perché dobbiamo creare questo motivo. Poi io vi faccio vedere anche come verrà girata, giusto perché poi qui la riempiamo. Vedete? E qui andiamo praticamente a coprire questa parte. E più o meno noi dobbiamo arrivare a questo punto, perché non la andiamo a coprire tutta, anche perché ci serve come scompartimento. Quindi andiamo a creare questa serie di giri, io poi vi dirò esattamente quanti ne ho realizzato e ci vediamo per creare la pattina. Anche la seconda parte del corpo borsa è completato, quindi la parte esterna. In totale io ho realizzato 35 giri e l'ultimo giro l'ho creato appunto bassissimo come contorno. Adesso intanto vi faccio vedere, bella capiente, quindi abbiamo tutti questi spazi. Adesso dobbiamo andare a creare la pattina che chiude. Quindi io ho preso il centro e ho staccato 19, nel mio caso 19 punti, quindi ho deciso di farla di questa grandezza. Riprendo il colore viola, quindi quello più scuro, faccio un cappietto e inizio quindi qui a creare i miei punti bassi, e come al solito la codina ce la andiamo anche a lavorare insieme. E vado a creare questo giro di punto basso e arrivo fino a questo punto qui, escluso il marcapunti. Fatto tutta la riga, siamo arrivati qui, quindi questo punto non lo faccio, eseguo una catenella, volto il lavoro, mi metto in questo modo così si vede, e adesso noi andiamo a fare delle righe di ritorno in questo modo. Il primo facciamo un punto basso normale e poi il secondo vado a fare un punto canestro, quindi lo vado a prendere in basso. Il secondo normale, quindi preso come prendiamo normalmente il punto basso, invece il secondo, anziché qui, lo prendiamo alla base, anche per creare un po' di movimento sulla pattina. Quello successivo faccio un punto basso normale e quello ancora dopo punto canestro, quindi preso in basso. Vedete? E comunque inizierò sempre con un punto basso normale sia qui che alla fine. Quindi procedo, punto basso normale, punto canestro in quello successivo e continuo in questo modo per tutta la riga.
Sono arrivata alla fine della riga, adesso il punto canestro dobbiamo alternare, dove abbiamo fatto il punto canestro faremo il punto basso normale e viceversa, ad eccezione del primo e dell'ultimo punto, perché saranno sempre punti bassi normali. Quindi cosa faccio? Catenella, volto il lavoro, quindi la sequenza non partirà dal primo punto perché, come vi avevo detto, sarà sempre un punto normale. Quindi cosa vediamo? Qui abbiamo il punto canestro, cioè preso alla base, quindi lo andiamo a eseguire normale. Qui abbiamo il punto normale, quindi anziché entrare qui entriamo alla base. Qui abbiamo, vedete, il punto allungato, quindi lo prendiamo normale. Qui il punto basso e prendiamo alla base. Non facciamo altro che per tutta la riga e anche le righe successive di alternare questo punto in maniera tale così di dare ancora movimento alla nostra borsa. Quindi facciamo tutta la riga, la facciamo insieme, vedete? Punto canestro e quindi faccio quello normale, punto normale e faccio il punto canestro e lo facciamo così fino alla fine. Vi faccio vedere quindi l'inizio di un altro giro. Allora, qui abbiamo gli ultimi due punti. Questo è canestro, vedete, lo prendiamo normale. Questo è normale, ma lo continuiamo a fare normale perché, come vi avevo detto prima, primo e ultimo non cambia. Quindi catenella, voltiamo il lavoro e iniziamo un altro giro. Quindi il primo punto sempre punto basso normale. Ora, questo è punto normale, lo prendiamo punto canestro. Quello successivo, vedete, punto allungato e quindi lo prendiamo normale. E così a seguire. Vedete? Punto canestro sotto, punto normale in questo giro successivo, punto normale, punto canestro. E vi faccio vedere che così creiamo anche nella pattina un bel decoro. Quindi per quanto riguarda le misure ve le dirò dopo, ma voi dovete considerare che questa pattina deve arrivare all'incirca da questa parte, quindi io la vado a creare e poi vi dirò esattamente il numero di giri e anche la lunghezza che ho ottenuto. La pattina è stata completata, alla fine ho creato 30 giri per un totale di 18 cm. Questa borsa è davvero molto carina perché ho utilizzato alla fine 3 lavorazioni, quindi per tutte e 3 le sezioni. Adesso dobbiamo inserire la nostra chiusura a cartella, quindi noi intanto prendiamo il centro che io prendo in questo modo, quindi prendiamo il centro che sta qui e andiamo a inserire, vedete, in questo modo e poi andiamo a stringere, magari poi ci aiutiamo con una pinza, io ve lo faccio vedere, ma poi questa operazione andiamo a farla in modo più perfetto. Poi prendiamo l'altra parte e adesso noi, la metto in questo modo, dobbiamo trovare il punto, poi chiaramente io ve lo faccio vedere, ma poi prendiamo la misura, basta dividere questa parte al centro e trovare il punto corretto. Intanto vi faccio vedere più o meno come va inserita. Nel momento in cui noi troviamo il punto preciso, facciamo finta che sia questo, poi ripeto, bisogna prendere perfettamente le misure. Vedete queste alette che fuoriescono? Su queste alette montiamo questa griglia e sempre con la pinza queste alette le andiamo a richiudere sulla griglia e praticamente la nostra chiusura verrà inserita correttamente, e questa in questo modo. Poi l'ultimo passaggio
noi dobbiamo andare a inserire i manici, quindi noi in questo punto andiamo a inserire in questa maniera i nostri manici, magari poi ci aiutiamo sempre con una pinza, ma intanto era per farvi vedere più o meno come vanno inseriti. Io intanto cerco di, ecco qui, ovviamente poi prenderò più spazio, ma era giusto per farvi vedere l'idea, perché praticamente dobbiamo prendere lo stesso punto da questa parte e da questa parte, e poi in modo molto semplice si va a inserire qui e la stessa cosa da questa parte. Quindi sul davanti prendiamo la stessa misura che abbiamo preso sul dietro, sempre prendendo delle misure corrette anche da questa parte per inserire l'altro manico. Quindi completiamo queste operazioni e ci rivediamo a borsa completa. Ed eccola questa bellissima work bag completata, quindi praticamente è una sorta della multitasking che ho già realizzato, però me l'avevate chiesta in tante, una molto grande, quindi perfetta per portarla con noi al lavoro. Come avete visto ho utilizzato 3 tipi di lavorazioni, 2 tonalità, secondo me è davvero molto particolare, quindi comunque è anche una borsa anche elegante, quindi non solo da essere utilizzata per questioni lavorative. Io vi ricordo che troverete un kit completo su gomitoli.com con lo sconto del 30%, ma nelle date indicate, quindi non perdetele di vista e come al solito potrete scegliere tra le tante varietà di colore che troverete appunto come scelta. Le misure ottenute sono 30 di larghezza, 25 in altezza e 10 cm di profondità. E ho utilizzato come colore più scuro circa 400 grammi, quindi ne è rimasto 100 grammi, e poi dell'altro 250, quindi con quello che vi rimane potete tranquillamente realizzare anche qualche piccolo progetto, magari da abbinare all'interno della nostra borsa. Se avete dei dubbi, mi raccomando, mandatemi un messaggio, non dimenticate di iscrivervi sul mio canale, attivare la campanella e seguirmi anche sui miei social. Ci vediamo alla mia prossima creazione.